Folla ed entusiasmo nel piccolo centro di Bugnara in Valle Peligna per la notte romantica. In 5.000 hanno affollato vicoli e piazze tra fiori, musica, buon cibo e divertimento. 20 fioristi provenienti da Belgio, Ungheria, Olanda, Slovacchia, Russia e Bielorussia hanno preso parte al Festival Internazionale di Arte Floreale giunto alla 17esima edizione. La manifestazione, commentano gli organizzatori insieme al sindaco Domenico Taglieri, è diventata un punto di riferimento nel panorama florovivaistico internazionale. L'evento non si limita solo all'arte floreale ma ha offerto un programma ricco di intrattenimento che include esibizioni di artisti musicali e DJ set. Questa edizione è stata caratterizzata da numerose iniziative tra cui spiccano gli allestimenti e le installazioni floreali e vegetali oltre ad una sfilata di moda con abiti creati esclusivamente con fiori e foglie.